Buongiorno a tutti mi chiamo Marco Paradiso e sono l'istruttore di Zumba di italiana fitness noventana allora oggi iniziamo facciamo una lezione di Zumba come vedete da casa siamo così tutti quanti e va bene per chi non conosce Zumba è una lezione appunto di fitness è una lezione aerobica quindi faremo dei movimenti di fitness semplici legati a movimenti di ballo semplici quindi se non vi do delle indicazioni durante la coreografia comunque seguite i miei segnali il curing di visivo con dei numeri dei passi e diamo il via alla lezione ok metto subito il riscaldamento partiamo con il warm up dopo lì ci sarà una parte d'alto impatto cominciamo poi una parte intermedia e andremo poi fino allo stretching finale ok partiamo subito con il riscaldamento vai Zumba e andremo poi e andremo poi mi piace una musica fino al mattino faccio casino lo stesso ma non devo vino ridi cretino la vita è porta per la penchia innamorata di un altro cabron questa è la storia di un amore non mi importare a Parigi o un con tanto lo sai che poi faccio così faccio così cado cado per la strada parte piano piano questa notte dormo sul divano alto che pensano a te tanto che resta la musica resta uscompare musica resta uscompare musica resta uscompare musica resta uscompare e anche se non mi ritorna quanto sei bella non ho mai messo di sorridere e anche se non mi ritorna non mi ritorna tutto quello ti resta quando penso a te musica resta uscompare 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 mi piace guardare le luci dell'acqua girare l'onda per casa e nessuno mi guarda quanto ti manca si mi ha chiamato col nome di un altro innamorata di un altro cabron questa è la storia di un amore non mi stavo male per te l'amore tanto lo sai che io faccio così faccio così musica resta uscompare musica resta uscompare musica resta uscompare e anche se non mi ritorna quanto sei bella non ho mai messo di sorridere e anche se non mi ritorna non mi ritorna tutto quello ti resta quando penso a te musica resta uscompare Musica di a tutti i compagni, musica di a tutti i compagni, musica di a tutti i compagni. Guarda qui. Innamorata con altri cabrò, questa è la storia del amore, del amore. E anche se non mi riempie, non mi riempie, non mi riempie, non mi riempie, non mi riempie. E anche se non mi riempie, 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 non mi riempie. Oh, buongiorno a tutti, mi chiamo Marco Parariso e sono l'istruttore di Zumba di Italian Fitness Nomentana. Allora oggi iniziamo, facciamo una lezione di Zumba, come vedete, da casa, siamo così tutti quanti e va bene, per chi non conosce Zumba ha una lezione appunto di fitness, è una lezione aerobica, quindi faremo dei movimenti di fitness semplici legati a movimenti di ballo semplici, quindi se non vi do delle indicazioni durante la coreografia, comunque seguite i miei segnali, il Curing di Zumba, vi do dei numeri, dei passi e diamo via alla lezione, ok? Metto subito il riscaldamento, partiamo con il warm up, dopodiché ci sarà una parte d'alto impatto, cominciamo poi con una parte intermedia e andremo poi fino allo stretching finale, ok? Partiamo subito con il riscaldamento. Vai Zumba! MISTERI Mi piace una musica fino al multino, faccio casino lo stesso ma non mi è burino, ridi cretino, la vita è porta per la peniclina, inonorata di un altro cavolo, questa è la storia dell'amore, non mi vuoi stare a pareggio e Hong Kong, tanto lo sai che poi faccio faccio così musica il resto scompare musica il resto scompare musica il resto scompare mi piace guardare le luci dell'acqua girare l'onda per casa e nessuno mi guarda quanto ti manca? si mi hai chiamato col nome di un altro innamorata di un altro cabron questa è la storia del mio amore ci stavo male per te, vera no tanto lo sai che io faccio così faccio così sola, sola guardate tutto e ancora ancora resti qui, non dite una parola a chi ne pensa a te tanto di la storia musica il resto scompare musica il resto scompare musica il resto scompare musica il resto scompare e anche se non hai detto mai quanto sei bella io non ho mai smesso di sangrire e anche se non hai detto mai non ho aspettato tutto quello che resta quando penso a te musica il resto scompare musica il resto scompare musica il resto scompare musica il resto scompare Buongiorno a tutti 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 Buongiorno a tutti